a che colori allora notare quando andiamo ai campi se deve arrivare l'acqua le rondine spariscono poi eravamo lì ha smesso abbiamo preso la lavata poi ha smesso e sono arrivate subito ma che bello animale l'animale si affida alla natura guarda di che belli gli svassi hai visto guardate non è che porta i piccoli dietro per me porta il piccolo dietro si no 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 ci sono ci sono sono lì si dietro lo copre secondo me sì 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 eccolo la ecco te l'ho detto lo so è lì che lo protegge visto che sotto le ali c'è dei piccoli li vedi che escono un pochino il maschio si maschio e femmina guarda lì sono belli da vedere fai senti senti sono momenti spettacolari da guardare solo che quello l'arca plastica guarda come cambia la il colore adesso guarda lì come si vedono si vedono si vedono si vedono sono scorsi dietro le ali ogni tanto qualche siluro è un pescione grosso